Senza il Signore, senza la sua presenza nella nostra vita, noi saremo e rimarremo nel buio. Ma colui che ha il Signore nel proprio cuore potrà certamente convenire con queste parole che abbiamo letto. Il Signore è la mia luce, Egli è la mia salvezza, di chi temerò? Il Signore è il baluardo della mia vita, di chi avrò paura? Sono domande retoriche, la risposta è già conosciuta. Qual è la prova o l'avversità o il combattimento che io sto affrontando che potrebbe lacerare il mio cuore al punto da incutermi paura? L'Apostolo Paolo dirà: quando sono debole, allora sono forte. Perché quando ci sentiamo deboli, allora noi iniziamo davvero a cercare il Signore con tutto il nostro cuore e iniziamo a riporre tutta la nostra fiducia nel nome di Cristo Gesù. Il Signore ci ha resi forti sul peccato, sulla tentazione, sui nostri nemici spirituali, perché Egli è con noi, Egli continua ad essere il baluardo della nostra vita. Ci sono situazioni dove dobbiamo affrontare e subire anche delle ingiustizie. La parola di Dio ci incoraggia a sopportare anche le ingiustizie a motivo della nostra fede, della nostra testimonianza in Cristo Gesù. E vogliamo dire: Signore, aiutami a sperare in Te. Il Tuo ritorno è vicino. Il Signore ha preparato un luogo glorioso, meraviglioso per tutti quanti noi, dove lì non ci sarà la morte, il cordoglio, la sofferenza, le lacrime, il dolore. La parola di Dio in questo Salmo ci incoraggia a cercare il volto del Signore, ad avere un contatto ravvicinato. Questa mattina vogliamo cogliere questa occasione. Avviciniamoci al Golgota, alla croce. Lì Gesù è morto per i miei peccati, per le mie iniquità. E lì posso trovare la mia salvezza. E lì posso fondare la mia speranza. E questa speranza non sarà mai tradita e mai delusa. Sii forte, il tuo cuore si rinfranchi. C'è un avversario che ci scoraggerà. C'è un avversario che ci dirà: guarda, tu sei un essere estremamente debole. Il tuo peccato è talmente grande che non potrà essere espiato. Ma ricordiamoci che il Signore è il baluardo della nostra vita, che il Signore è la nostra salvezza, che il Signore è la nostra luce.